E quella macchina della polizia che li ha seguiti? Sanno che Rafferty è venuto qui. Cercheranno nel fiume, nelle fogne. Lo troveranno e verranno qui a bombardarci. Trasporterò i corpi ai pozzi, gli sbirri non guardano nei pozzi. Levami quel cannone dalla faccia o ti prendo a schiaffi. Ti credi di essere per dare ordini? Hai preso quello che volevi da noi. Sta zitta, Gail. Hai preso quello che volevi da me. E sei sparito a fare lo scemo con quella barista. Ora torni per portarci questo bel casino. Mio mi si piazza alle spalle. Una parola di Gail e mi apre a metà. Incontrerai posti di blocco. Ti arresteranno. Ricomincerà tutto da capo, come ai vecchi tempi. I papponi, le botte, la droga, gli stupi. Non incontrerò posti.